Angelo Ingardona ha ucciso Lillo Saito e ha tentato di uccidere i propri genitori, poi è rientrato a casa prima di andarsi a costituire. Resta un giallo il movente. Grazie ai vaccini la quarta ondata è meno grave, ma ancora troppe persone sono scoperte. Mattarella interviene nel giorno del ricordo delle foibe con un importante messaggio. All'Istituto Gallo incontro per combattere il bullismo. Calcio, l'Acragas ha un nuovo giocatore, volley arriva un nuovo vice allenatore alla SEAP. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. In apertura alla cronaca, omicidio e tentati omicidi ieri a Palma di Montechiaro. Angelo Incardona, 44 anni, prima di uccidere il commerciante di 65 anni Lillo Saito, ha ferito i propri genitori, adesso ricoverati. Poi ha detto: è una vecchia storia di mafia. Di sicuro al momento il fascicolo è rimasto però nelle mani del procuratore di Agrigento Luigi Patronaggio e non è stato trasferito alla direzione distrettuale antimafia di Palermo, segno che i magistrati non credono alla confessione dell'uomo e stanno facendo ulteriori accertamenti. Il movente del delitto resta ancora un giallo. Il nostro direttore Arturo Cantella. Un uomo di 65 anni, Lillo Saito, è stato ucciso con 5 colpi di arma da fuoco in agguato avvenuto in piazza Palma di Montechiaro. L'omicidio di un 44enne, Angelo Incardona, si è presentato subito dopo nella caserma dei Carabinieri, confessando. In corso le indagini dei militari dell'Arma e l'interrogatorio per cercare di capire il motivo che ha portato al delitto. La vittima gestiva un'azienda di gelati a Palma di Montechiaro. All'interno della propria auto, nella piazza centrale Provenzani, è stata raggiunta da colpi di pistola sparati a bruciapelo tra la testa e il volto. Secondo quanto ricostruito, il 44enne, che ha precedenti penali per tentato omicidio, porto e detenzione abusiva di arma da fuoco, ha tentato di assassinare anche i genitori di Saito, raggiungendoli nella loro abitazione, sparando loro altri colpi di pistola, che però hanno solo ferito di striscio la coppia. I due sono stati trasportati immediatamente all'ospedale di Licata, le loro condizioni non sono gravi. Dopo il raid l'assassino è rientrato a casa rivelando alla moglie cos'era successo. La donna quindi lo ha convinto a presentarsi al comando provinciale dei Carabinieri per costituirsi. I familiari di Incardona e di Saito, ascoltati dai Carabinieri, hanno riferito che i due non si conoscevano. Gli inquirenti hanno sentito anche gli anziani genitori della vittima in ospedale a Licata, rimasti feriti con la stessa arma da fuoco, utilizzata per uccidere il figlio e le mogli dei due uomini. I militari dell'Arma, coordinati dal comandante provinciale, il colonnello Vittorio Stinco, lo stanno ascoltando. Quando Incardona si è presentato al comando provinciale dei Carabinieri di Agrigento, avrebbe detto al piantone: è una vecchia storia di mafia. A interrogare Incardona il procuratore di Agrigento Luigi Patronaggio al comando provinciale dei Carabinieri. Il commissario dell'ASP di Agrigento, Mario Zappia, traccia l'andamento dei contagi. La quarta ondata è meno violenta grazie ai vaccini, ma ancora troppe persone sono scoperte. Vediamo. Con la seconda settimana di febbraio il nostro governo ha deciso un po' di ridurre quelle che sono le restrizioni. Abbiamo visto che si può stare fuori all'aperto, lontano da altre persone senza mascherine, mi sembra una cosa molto razionale, mentre la mascherina devi mettere se parli vicino, se siete un gruppetto di persone e nei luoghi al chiuso. Tutto questo però mi fa pensare, perché in genere nella popolazione, in tutti noi, la sensazione è che stiamo un po' uscendo dalla pandemia, e questo è relativamente vero, e se è vero solo grazie ai vaccini, nel senso che tutta quella crescita esponenziale che noi abbiamo vissuto per 4 volte, per 4 ondate, questa volta è durata di meno, e adesso con i vaccini abbiamo la speranza che tutto questo venga allentato. Però vi vorrò dire nei prossimi appuntamenti che il virus, anche se da pandemia diverrà endemia, così come tutti noi sappiamo, non significa nulla se non che non avremo periodi di acuzie e di emergenza, ai quali purtroppo ci siamo dovuti abituare, ma comunque anche in un momento di endemia il virus circola fra di noi, contagia, fa ammalare e qualche volta porta alla morte. Però questo ne parleremo la prossima volta. A conferma della mia paura che tutto venga adesso sottovalutato, vi do i dati nostri.
i dati nostri della provincia di Agrigento. Nell'ultima settimana noi abbiamo avuto un aumento di quasi 3.000 casi di positivi, quindi non vi facciamo più vedere il pachiderma per darvi qualche immagine nuova, però la sostanza poi è che abbiamo avuto 3.000 positivi in più e non sono pochi. Vi ricordate, nei periodi normali noi parlavamo di qualche decina, al massimo qualche centinaia, adesso siamo invece con cifre, cioè con numeri a 3 cifre. E la conferma di questo si ha sia nelle medicine che nella terapia intensiva, perché non riusciamo a superare il tetto dei letti disponibili, il numero di letti disponibili nella medicina, mentre questo succede per la terapia intensiva di Agrigento, che con 4 posti che ha messo a disposizione in aggiunta a quelli di Ribera ha 6 malati. Quindi abbiamo un 77% di posti letto di medicina Covid ad Agrigento, un 81% di posti letto occupati a Ribera in medicina, quindi capite bene che non siamo al 100% o oltre, ma sono numeri considerevoli. Mentre invece per quanto riguarda la terapia intensiva abbiamo la possibilità di avere ancora dei posti liberi, che sono 7, se non ricordo male, 7 posti liberi, quindi su 10 ne abbiamo solo 3 occupati, mentre alla rianimazione di Agrigento ne abbiamo 6 occupati su 4 disponibili, quindi alla rianimazione Covid stanno facendo gli straordinari. Quindi significa che ovviamente capite bene che il numero di positivi è alto, il numero di posti letto stabile, il virus è in mezzo a noi, non bisogna abbassare la guardia. A fronte di tutto questo, che però è un dato reale della nostra provincia, noi abbiamo invece le vaccinazioni che continuano a decrescere. Eravamo partiti dal 20 gennaio al 26 gennaio, quindi 3 settimane fa con quasi 28.000 vaccinazioni, siamo scesi a 22 la settimana scorsa e questa settimana a 16.500. Quindi mi sa che ci stiamo allentando e questo ci comporterà, se non riusciamo a mettere in atto dei correttivi, qualche problema in più nella gestione della nostra vita normale. Quindi 16.000 vaccini che abbiamo fatto questa settimana, 16.460, vi focalizzo quello che voi oramai avete seguito con un po' di attenzione, il numero di prime dosi. Il numero di prime dosi questa settimana, ricordate che eravamo sui 2.200 la settimana scorsa, stavolta siamo a 1.600. Si conferma quel trend in discesa, però abbiamo sempre 1.600 persone che prima non erano convinte, che si sono vaccinate, quindi accogliamo con favore questo, ma sappiamo che ancora ci vuole un bel po' per uscire da questo tunnel e comunque non dobbiamo abbassare la guardia. Sul numero di persone vaccinate over 12 che noi abbiamo in questo momento, il dato attuale, mancano 30.000 persone da vaccinare per la prima dose. Ricordate, eravamo a 60.000, le abbiamo dimezzate, ma 30.000 sono un bel comune come popolazione, sono un buon numero di persone. Se aggiungiamo a questi bambini, su 25.000 bambini da vaccinare, ne abbiamo vaccinati neanche 10.000, quindi ne mancano 15.000. Quindi abbiamo una popolazione di 45.000 persone che in questo momento continua a rimanere all'interno della nostra comunità e che può essere occasione di contagio. Concludo sempre con le raccomandazioni che sapete: l'igiene delle mani, l'aerazione, il distanziamento, e sulle mascherine vi vorremmo mostrare qualcosa in più, che adesso ovviamente sono dati evidence, quindi dimostrati, come viene abbattuta al chiuso la possibilità di contagiarsi con il virus a seconda che usi una mascherina di stoffa, una mascherina chirurgica o una mascherina FFP2. Vi rendete conto che arriviamo con l'FFP2 all'83% in meno di possibilità di prendere o trasmettere il virus, quindi almeno al chiuso abbiamo una possibilità di essere riparati per l'83%, facciamo. Il segretario aziendale della CISL di Agrigento, Alessandro Farrugia, denuncia l'ennesimo mancato accoglimento da parte dell'azienda sanitaria provinciale di Agrigento degli accordi sindacali a tutela dei lavoratori. Vediamo. Alle delle ennesime mancate risposte da parte di un'azienda ospedaliera rispetto a numerose tematiche, oggi qui siamo a chiedere ai vertici aziendali, diciamo, di individuare chi è responsabile di tali ritardi
e che crea comunque dei seri disagi a tutti i lavoratori che oggi con spirito di dedizione senza mai tirarsi indietro garantiscono le assistenze sia ordinarie nei diversi presidi ospedalieri sia per quanto riguarda gli hub vaccinali, quindi garantendo delle attività extra lavorative per il bene pubblico. Attenderemo nei prossimi giorni che l'azienda possa darci risposte serie e concrete rispetto a tutta una serie di tematiche, come dicevo prima, denunciate partendo dalla mobilità interna e dalle progressioni orizzontali. Gli avvisi sono stati fatti nel mese di settembre e ancora oggi, a distanza di 5 mesi, il personale è in attesa delle definitive delibera con le graduatorie. Purtroppo ancora oggi non se ne sa nulla. Non abbiamo nessuna notizia riguardo ai compensi delle campagne vaccinali, quindi tanto che il personale dopo aver vaccinato per circa 1 anno e mezzo ancora oggi si ritrova a non avere un centesimo rispetto alle attività svolte e quindi attività extra lavorative che ha tolto del tempo a delle famiglie e che comunque hanno cercato di garantire qualche piccolo guadagno in più rispetto all'ordinario. Inoltre rappresentiamo anche la situazione del 118. Per ben 3 volte abbiamo garantito al personale del 118 i pagamenti nella prima parte di quasi 12 mesi di arretrati, nella seconda volta più di 5 mesi e adesso siamo arrivati ancora ad altri 4 mesi senza stipendio. Troviamo veramente umiliante e vergognoso come vengono trattati dei professionisti che, ripetiamo, sottraggono tempo e comunque dedicano fatica per avere un minimo di guadagno. Ritroviamo che sia una situazione veramente umiliante e denigrante nei confronti dei professionisti. Uno dei tanti ritardi è il rinnovo dei tantissimi incaricati per l'emergenza Covid. Troviamo veramente anche in questo caso spiazzante come a distanza di 1 mese dallo scadere del contratto ancora questi professionisti che si immettono in un mondo del lavoro non gli venga garantita una sicurezza rispetto al futuro. Nonostante ciò, tutt'oggi molti di loro ricevono degli incarichi presso altre aziende addirittura per periodi di 1 anno e addirittura anche più lunghi. Però pur di poter rimanere nella propria città di appartenenza rischiano di rimanere senza lavoro e quindi fanno il sacrificio di rimanere in servizio presso questa ASP. Però li troviamo veramente assurdo come non possa essere data nessuna notizia a distanza dallo scadere del contratto, che ricordiamo essere il 31 marzo. Quindi anche per loro noi siamo qua a rappresentarli per un rinnovo contrattuale che garantisca almeno 1 anno di continuità a tutti i ragazzi in prospettiva di un'eventuale legge nazionale che permetta loro di essere stabilizzati. E non staremo più qui a scrivere e a denunciare altro, poiché lo stato di agitazione sarà imminente nei prossimi giorni. Elezioni regionali d'autunno. Forza Italia propone la candidatura di Gianfranco Miccichè. Il nostro direttore Arturo Cantella. Gianfranco Miccichè, il nostro candidato a presidente della regione, con una nota stampa diramata al termine di un vertice che si è tenuto a Palazzo dei Normanni, i parlamentari regionali e nazionali di Forza Italia lanciano così la candidatura a governatore della Sicilia dell'attuale presidente dell'Assemblea regionale siciliana. Tra i fautori della candidatura anche i deputati di lungo corso come Riccardo Savona, gli assessori Gaetano Armao, Marco Falcone e l'agrigentino Marco Zambuto. L'uscita da parte del gruppo parlamentare dell'Ars, cristallizzata in una nota stampa diramata, è comunque un vero e proprio guanto di sfida nei confronti dell'attuale presidente Musumeci. È stata formalmente proposta per le prossime elezioni regionali, è scritto nella nota, la candidatura a governatore dell'onorevole Gianfranco Miccichè. La stessa sarà formulata a tutti gli alleati. Sono lusingato, risponde Gianfranco Miccichè, di questa proposta. Mi riservo ovviamente di dare una risposta non prima di avere parlato con il presidente Silvio Berlusconi, con Renato Schifani e i deputati assenti. Metto la mia eventuale candidatura, continua Miccichè, a disposizione dei nostri alleati nazionali come la Lega, l'UDC e gli altri possibili partiti siciliani. Parole sibilline quest'ultime perché non chiudono l'ipotesi del campo largo che Forza Italia sta affrontando con il PD. Infine, cosa tutt'altro che irrilevante, non vengono menzionati né Fratelli d'Italia della Menoli né Diventerà Bellissima di Musumeci.
Anche il parlamentare D'Agostino di Italia Viva concorda con la candidatura di Miccichè, che rappresenta una garanzia per i moderati. D'Agostino continua dicendo: avendo già annunciato la disponibilità a partecipare alle prossime elezioni regionali all'interno delle liste di Forza Italia, è conseguenziale e naturale incoraggiare la proposta della candidatura dell'attuale presidente dell'ARSI, Gianfranco Miccichè, che va incontro alle esigenze di un enorme elettorato moderato rimasto da tempo senza rappresentanza nella posizione apicale dell'amministrazione regionale. La sua disponibilità alla presidenza della regione per D'Agostino apre nuove prospettive politiche al centro, con un occhio al modello Draghi. La città di Porto Empedocle è priva del nuovo piano regolatore generale. Questa circostanza impedisce ogni minima iniziativa di valorizzazione del territorio. Inoltre è una delle cause dell'impoverimento dell'economia locale. Per questo motivo il consigliere Totò Agrò sostiene che è indispensabile sollecitare il tecnico incaricato alla definizione del progetto di piano, anche secondo le nuove normative regionali. Vediamo. Il consigliere comunale di Porto Empedocle, Totò Agrò, chiede immediatamente la convocazione di un consiglio comunale aperto al fine di sollecitare l'amministrazione attiva a definire il piano regolatore e al consiglio comunale a dare le giuste indicazioni operative. Per il consigliere comunale Agrò, ormai da troppo tempo la città di Porto Empedocle è priva del nuovo piano regolatore generale. In questa circostanza impedisce ogni minima iniziativa di valorizzazione del territorio, inoltre una delle cause dell'impoverimento dell'economia locale. Per questo motivo il consigliere comunale Totò Agrò sostiene che è indispensabile sollecitare il tecnico incaricato alla definizione del progetto di piano, anche secondo le nuove normative regionali. La Regione infatti ha sostituito la vecchia concezione del piano regolatore generale con la nuova impostazione di PUG, piano urbanistico generale, che consente il rilancio e la valorizzazione dei territori comunali e apre così nuove positive prospettive e potenzialità per l'economia empedoclina, per la crescita occupazionale e per tutto l'indotto collegato al comparto dell'edilizia. Inoltre, sostiene Agrò, quando si arriverà all'operatività del nuovo PUG si potranno rilasciare le concessioni, edificare, e queste porterebbero ingenti somme alle casse comunali, con il pagamento degli oneri, concessione e dei costi di costruzione. Non cogliere questa opportunità, conclude Agrò, sarebbe un delitto nei confronti della città e di quei cittadini empedoclini che resterebbero condannati all'immobilismo urbanistico. Non ci sarà più asfalto per le vie cittadine. Il sindaco di Comitini, Nino Contino, ha annunciato il raggiungimento dell'ennesimo grande risultato, frutto di un intenso e certosino operato negli ultimi 2 anni. La regione siciliana ha finanziato al piccolo comune dell'Agrigentino, nell'ambito di un programma di riqualificazione urbana, circa 1 milione di euro. Per il momento, continua Contino, le vie interessate a un primo intervento di riqualificazione sono via Vittorio Emanuele e via Principe di Napoli. È prevista l'eliminazione del manto e dunque dell'asfalto e la pavimentazione delle strade e dei marciapiedi. No al negazionismo. Il Presidente della Repubblica, Sergio Mattarella, nel giorno del ricordo, ieri ha lanciato un messaggio importante. Arturo Cantella. Si è svolta al Senato la celebrazione del giorno del ricordo in memoria delle vittime delle foibe, dell'esodo giuliano-dalmata e delle vicende del confine orientale. Alla cerimonia è stato presente il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella, oltre al Presidente del Consiglio Draghi e alla Vicepresidente della Corte Costituzionale Daria De Pretis, il Ministro degli Esteri Luigi Di Maio, il Ministro dell'Istruzione Bianchi, il Presidente della Federesuli Giuseppe De Vergottini e alla Vicepresidente Vicaria Nazionale dell'Associazione Nazionale Venezia Giulia e Dalmazia Donatella Scultor. I saluti anche del Presidente del Senato Elisabetta Alberti Casellati e del Vicepresidente della Camera Rosato.
rappresentanti delle associazioni degli esuli e le scolaresche che in quest'aula e da casa partecipano a questo importante momento. Celebriamo oggi il giorno dedicato alle vittime delle foibe e al ricordo dell'esito Giuliano d'Arca. Un appuntamento che anche quest'anno ci riunisce nella solennità del Parlamento, cuore della democrazia, per riflettere su una delle più grandi tragedie del Novecento e per proseguire il comune cammino contro ogni forma di oblio, nella consapevolezza che la memoria è la prima pietra su cui costruire un autentico percorso di pace e di riconciliazione. Signor Presidente della Repubblica, onorevole Presidente del Senato, onorevole Vicepresidente della Camera, signora Vicepresidente della Corte Costituzionale, signori Ministri, desidero prima di tutto ringraziare i rappresentanti delle associazioni degli esuli istriani, fiumani e dalmati e dell'Associazione Nazionale Venezia Giulia e Dalmazia per le loro parole di oggi e per i loro sforzi di tutti questi anni. Sensibilizzazione dell'opinione pubblica al rispetto dei diritti, alla lotta al caporalato è l'iniziativa promossa dall'assessorato regionale al lavoro nell'ambito del progetto Supreme. Vediamo. Presentata stamani la campagna di comunicazione della Regione Siciliana Lotta al caporalato, sensibilizzare la popolazione al rispetto dei diritti dei braccianti agricoli per un'efficace strategia di prevenzione e contrasto al caporalato e l'obiettivo di Diritti negli Occhi, la campagna di informazione e sensibilizzazione contro lo sfruttamento dei lavoratori stranieri in agricoltura, promossa dalla Regione Siciliana nell'ambito del progetto Supreme Italia e presentata al Palazzo d'Orland dal Presidente della Regione Musumeci, dall'assessore regionale alla Famiglia, Politiche Sociali e Lavoro Scavone. Presente anche la dirigente dell'Ufficio Speciale Immigrazione, Michela Bongiorno. La campagna di comunicazione che abbiamo oggi presentato racconta quello che già abbiamo fatto nei confronti di uno spaccato di popolazione che è quello che si muove dalle parti meno fortunate del mondo pensando di venire da noi e spesso viene scacciato da fenomeni di illegalità come quelli che avvengono col caporalato nelle campagne. Il nostro intervento racconta tutto quello che abbiamo fatto sul piano dell'accoglienza, sul piano della prevenzione, sul piano della tutela della legalità, sul piano della promozione sociale, della formazione, perché questi cittadini che sono alla fine nostri cittadini, che contribuiscono a lavorare il prodotto più bello della nostra regione, che è il prodotto dell'agricoltura, hanno il diritto di avere. Noi siamo qui, li stiamo tutelando, lo stiamo raccontando, perché questo serve a tutti i cittadini per una crescita di consapevolezza che insieme cresce tutta la Sicilia. La nostra terra, la nostra agricoltura, i nostri frutti, un grande patrimonio alla cui crescita contribuiscono i lavoratori, i nostri, una risorsa indispensabile per l'economia della nostra regione. Quando si parla dei diritti dei braccianti, dunque, si parla dei diritti dei nostri lavoratori. Prima di passare oltre, guardiamoli, diritti negli occhi.
Fermare l'odio, questo è il titolo di un appuntamento voluto dall'Istituto Gallo di Agrigento per combattere il bullismo e il cyberbullismo. Il nostro direttore Arturo Cantella era lì. Un interessante incontro oggi con gli studenti, con qualificati esperti sulla sicurezza informatica, qui all'Istituto Gallo di Agrigento. Sì, stamattina nell'ambito del progetto Erasmus Plus che abbiamo in sinergia con la Turchia, il Portogallo, la Grecia e la Spagna, portiamo avanti il discorso della sicurezza informatica con i nostri ragazzi. È forse la prima volta dopo 2 anni di pandemia che siamo in questo auditorium con i ragazzi per dare più una sollecitazione alla riflessione di questo grave problema che affligge oggi la società. Bullismo e sicurezza informatica sono i pilastri su cui la scuola deve giocare, deve formare queste giovani generazioni per far sì che in un momento anche di pandemia, dove il telefonino è stato compagno di vita di questi ragazzi, possono utilizzarlo nella maniera più consone possibile. Diciamo che in questo momento anche la Turchia, la Spagna, la Grecia e il Portogallo sta realizzando un convegno su questi aspetti. Noi siamo ben felici di portare avanti con la dottoressa Gabriella Brucoleri, che è responsabile e dirigente del CTS della provincia di Agrigento e che da anni si interessa di queste problematiche. Poi abbiamo i maestri del lavoro e la società Associazione Panathlon che diciamo si interessa di attività sportive, ma nello stesso tempo quest'anno sta affrontando il tema della sicurezza informatica e del bullismo. Siamo contenti oggi di vedere i nostri ragazzi nell'auditorium con le dovute distanze dovute anche a questa emergenza pandemica che c'è, però i ragazzi sono felici che finalmente stanno uscendo da un momento triste che ci ha portato in questi 2 anni di stare ognuno nella propria solitudine, non poter socializzare con gli altri, sentimenti, affetti e tutto quello che i ragazzi esprimono in questa età. Quanto è importante questa iniziativa di oggi e sostanzialmente su cosa punterete il dito? Oggi si parla di bullismo, ormai nelle scuole non si fa altro che discutere sul bullismo, preparare i ragazzi proprio al significato, di cercare di evitare tutto quello che sentiamo dai titoli dei giornali, tutto quello che leggiamo, quindi dobbiamo cercare, noi abbiamo una fascia di bambini ai piccoli, quindi dobbiamo cercare di farlo capire a mo' di gioco, diciamo, tutto questo, però ci stiamo lavorando. Anche voi attivamente impegnati in questa iniziativa di questa mattina? Sicuramente il bullismo è una di quelle vile azioni che attanagliano la nostra società, specialmente nel campo informatico, telematico, e questo è un reato che va sicuramente combattuto con tutte le forze, che va denunciato, e il tentativo di oggi è quello di coinvolgere i giovani a denunciare questi atti di bullismo, perché è necessario far sapere. Dalla loro parte ci sono i genitori, c'è la famiglia tutta, il mondo della scuola, le istituzioni. Questo è il nostro, obiettivo odierno. La giornata del ciberbullismo è stato il giorno 8 e oggi qui all'Istituto Gallo, grazie al gruppo della dirigenza scolastica, la prof Casà, che ha coinvolto centinaia di giovani, e noi ci sentiamo in qualità di esperti nel mondo del lavoro, dove anche lì c'è del bullismo, specialmente per i meno abili o per i diversamente abili, quindi quelli che vanno aiutati e non possono assolutamente essere oggetto di violenze. La violenza che poi da lì parte per gioco possibilmente all'inizio e si trasforma in tragedie, in reati veri e propri, il mancato rispetto alle persone, di genere anche, di età e di razza. Anche voi partecipate a questa iniziativa all'Istituto Gallo? Sì, è un'iniziativa molto importante. Tra l'altro il periodo di pandemia attraversato negli ultimi 2 anni ha acuito nei ragazzi questa volontà di esprimersi anche in maniera purtroppo negativa. Il Panathlon, come club service sportivo che fa parte del Comitato Olimpico Internazionale, quest'anno ha posto come obiettivo del suo anno sociale
il fair play che riparte dalla scuola e il bullismo e il cyberbullismo, proprio per attenzionare l'opinione pubblica su questi temi, come sta facendo oggi questo importante convegno. Attraverso i valori dello sport, dell'amicizia, della lealtà, dell'aiuto ai più bisognosi, noi dobbiamo combattere queste forme di violenza. Un interessante convegno, una relazione molto partecipata su tematiche di grandissima attualità come bullismo e cyberbullismo. È la realtà che stiamo vivendo a scuola, lo viviamo tra le famiglie e lo viviamo ovviamente nel mondo del web. Ed è una realtà che dobbiamo leggere e sapere interpretare. Il fenomeno del bullismo va intercettato, va naturalmente studiato e dobbiamo sforzarci in una dimensione di alleanza di attivare un approccio multilivellico, che significa che scuola, famiglia, comunità devono davvero in un'alleanza costruttiva lavorare affinché possiamo vincere la sfida del bullismo. Ecco, che consigli dare? Una lunga relazione, ma sinteticamente. Il consiglio è naturalmente di scorgere il silenzio, di attivare uno sguardo binoculare, di cogliere le sofferenze degli alunni a livello cognitivo, emotivo. Spesso il bullismo è una realtà anguilleggiante, non visibile, che si muove nell'ombra, allora bisogna davvero attivare lo sguardo, dove non arrivano gli insegnanti possono arrivare collaboratori scolastici, ma devono parlare soprattutto ai ragazzi. I ragazzi non possono e non devono essere spettatori in classe o a scuola, devono davvero motivare l'intervento, intervenire loro stessi affinché la scuola possa debullizzarsi. A Licata sono state scritte frasi ingiuriose contro i carabinieri su un muro che costeggia la scalinata di via Monfalcone nel quartiere popolare dell'Appennino. Il sindaco Giuseppe Galanti ha disposto l'immediata cancellazione di quanto scritto con bombolette spray di colore rosso. Le indagini sono in corso. Adesso c'è la pubblicità, a tra poco vi aspetto. Baraccopoli di Messina, al via la demolizione di Fondo Fucile. Il sindaco Cateno De Luca ha avuto l'onore della prima picconata. C'è il servizio. Attenzione sopra! Aspetta, sopra! Dai, va! Ecco qua. Ok. Un applauso per tutti. Al via Messina le operazioni di smantellamento della baraccopoli di Fondo Fucile. A dare avvio alle complesse operazioni che dovranno cancellare una delle aree più degradate della città è stato a colpi di mazza lo stesso sindaco Cateno De Luca. Poi sono entrate in azione le ruspe che cancelleranno per sempre questa macchia che si trascina da decenni. Fra qualche mese in questo luogo, simbolo dell'emergenza abitativa e del risanamento incompiuto, non ci saranno più le baracche e le varie criticità igienico-sanitarie. Una conseguenza della legge speciale per Messina che ha portato nei mesi scorsi allo stanziamento delle somme necessarie per cancellare questa vergogna. Eccellenza, noi ne lasciamo questa eredità, siamo sereni ovviamente perché le cose stanno camminando bene, siamo contenti. Si diceva che il commissario sarebbe stata una iattura, Eccellenza il prefetto sta dando invece una dimostrazione del contrario e noi siamo soddisfatti e orgogliosi, glielo voglio dire, perché dopo tutto il lavoro che abbiamo fatto con la giunta, con l'Arisme, con gli assessori, con Mondello, con Scurria, sa, è quello che abbiamo anche rischiato, perché io ho dovuto fare ordinanze abnormi, definiamole così, proprio per sollevare il caso e far conoscere una volta per tutte questa vergogna al Parlamento, mi permetto di dire allo Stato. E ne abbiamo scritte con Scurria ordinanze che poi ovviamente sapevamo essere pregiudicate, ma è stato l'unico modo, era tipo un grido di dolore, non avevamo altra forma ormai, l'ultimo grido di dolore, lo abbiamo lanciato, siamo stati sbeffeggiati, siamo stati presi in giro, siamo stati attaccati, però il risultato è arrivato e alla fine credo che conti questo, che è arrivato il risultato e che lo stiamo consegnando, anzi è consegnato, ben consegnato,
nelle mani di un'istituzione che sta dando soddisfazione, darà soddisfazione alla città e mi permetto di dire darà soddisfazione alla stessa istituzione. Per la serie, quando si vuole, si può fare. Grazie e auguri a tutti, soprattutto a queste famiglie. È una tappa, anche quella di oggi è un'altra tappa importantissima, tra l'altro riguarda un'area baraccata molto estesa, per la quale c'è stato un fortissimo impegno da parte dell'amministrazione comunale, impegno che naturalmente proseguirà anche nei prossimi mesi. Io come commissario straordinario, come sapete, ho individuato 2 soggetti attuatori, uno per l'effettuazione dei lavori, l'altro per l'individuazione e l'acquisto degli appartamenti. Stiamo procedendo in queste settimane, sono già in fase di completamento le operazioni per l'acquisto di vari appartamenti. Invitalia ha invece completato già diverse gare, un'altra è tuttora pendente soprattutto per le manutenzioni degli appartamenti da acquistare. Quindi stiamo proseguendo in un iter che non è certamente semplice, perché chiaramente le difficoltà che incontriamo sono anche dovute alle varie stratificazioni che nel tempo si sono evidenziate, però mi piace sottolineare l'ampia collaborazione istituzionale che sto incontrando. C'è molto lavoro dietro quello che avviene oggi, ci sono 2 leggi, anzi 3 leggi, abbiamo sistemato quelli che non avevano diritto in degli appartamenti. Certo, oggi nel 2022 nessuno è più disponibile ad andare a vivere in baracca. Quello che accadeva negli anni scorsi, come dire, le baracche tramandate, passate da una famiglia all'altra, non avviene più, e questo è stato un fatto assolutamente positivo. Qui ovviamente ora durerà 5-6 mesi, perché demolire una baraccopoli come questa, che ha una superficie enorme, è un lavoro molto delicato. Qui c'è una scuola, qua accanto bisognerà rimuovere l'amianto. Qui la questione è molto seria rispetto anche alle altre baraccopoli dove già si è demolito. E niente, noi ora monitoreremo giorno per giorno quello che accade, e con il risanamento si va avanti, cioè il commissario si va avanti in maniera spedita, perché dobbiamo uscire da questa situazione. Questo è il simbolo, perché qui sono venuti tanti illustri personaggi. Il primo è stato la buonanima di Rino Nicolosi, quando poi nel 1990 varò la legge 10 su spinta della buonanima dell'onorevole Nino Galipò. Poi passò Prodi, è passato Cuffaro, è passato Lombardo, tutti sono passati da qui, ma le baracche, la gente è rimasta qui, la gente è rimasta nelle baracche. De Luca è venuto e con le sue ordinanze, allora tanto criticate, è riuscito invece a sollevare la questione, a farlo diventare un caso nazionale e a ottenere il risultato. È una coincidenza? No, è bravura e spregiudicatezza, sana spregiudicatezza, e da questo punto di vista mi permetto di dire che qualche lezione di buona amministrazione a qualcuno la potrei anche dare. Ovvio, e mi chiedo come mai prima che arrivasse Cateno De Luca tutto questo non si era verificato. Perché nessun sindaco si è preso e si è messo sulle spalle come una vera croce questa vicenda e ha fatto provvedimenti anche abnormi come ho fatto io, pur di creare il caso e finalmente accendere una luce di pietà, di verità e di risoluzione nei confronti di queste favelas. 8.000 persone lasciate in queste condizioni per quasi 100 anni è il simbolo del fallimento della politica, ma meno male che poi c'è chi sa amministrare e soprattutto chi ha la lungimiranza di saper porre le questioni anche in modo spregiudicato ed eclatante. Il vescovo di Agrigento, Monsignor Alessandro Damiano da Lourdes, ha fatto pervenire un videomessaggio alla Chiesa agrigentina. Vediamolo. Dite ai sacerdoti che si venga qui in processione e si costruisca una cappella, e la consegna che
la bella signora Acherò, colei che conosciamo e onoriamo come Nostra Signora di Lourdes, fa alla giovane Bernadette. Ed è una consegna che io sento fare a me stesso e che voglio proporre e consegnare a tutti voi, fratelli e sorelle della Chiesa Agrigentina. Il pellegrinaggio in fondo è la condizione della comunità dei credenti, quel pellegrinaggio che inizia dal fonte battesimale per trovare il suo compimento nella Gerusalemme nuova. Dentro questo grande pellegrinaggio ci sono i tanti pellegrinaggi, quelli quotidiani e quelli di devozione che ci portano ai grandi santuari mariani e non. Il mio invito è quello di fare anche il pellegrinaggio dentro noi stessi e lì incontrarci con quella voce che risuona dentro di noi e ci invita sempre a fare il bene e a fuggire il male. E trovare anche nelle nostre abitazioni una cappella, un angolo dove mettere in custodia la scrittura, il testo della Bibbia, che molti di noi, tutti forse abbiamo a casa, ma alcuni tengono chiusa in una libreria. Ecco un angolo con una Bibbia aperta, un lumino, una statua della Madonna, la nostra cappella domestica, dove poterci incontrare, dove poter riscoprirci famiglia di Dio, sotto lo sguardo materno e attento di Maria, la Madre del Signore e Madre nostra. Da Lourdes una preghiera per tutti, per tutta la comunità dei credenti di Agrigento, ciascuno nel proprio stato di vita, per tutti coloro che faticano nella fede, per coloro che non credono, si aprano allo stupore e alla meraviglia che Dio compie ogni giorno nella vita di ciascuno. Altro atteso spettacolo nell'ambito del cartellone della nuova stagione al Teatro Pirandello di Agrigento, firmato dal direttore artistico Francesco Bellomo. Mercoledì 23 febbraio prossimo alle ore 20 e poi giovedì 24 febbraio alle ore 17 sarà in scena Se devi dire una bugia, dilla grossa. Nel cast c'è anche Paola Barale. Siamo adesso allo sport, volley femminile. Il pugliese Fabio Trisci è il nuovo vice allenatore della SEAP Aragona. Vediamo. Fabio Trisci è il nuovo vice allenatore della SEAP Dallicardillo Aragona. Perché la scelta di Aragona? Ho scelto di venire qui perché conoscevo Stefano, ne avevo parlato con lui e stimo molto lui come allenatore, mi aveva parlato anche dell'ambiente che c'era, della società abbastanza ambiziosa e quindi ho deciso di infilarmi in questa nuova avventura. Cosa ti aspetti da questa nuova stagione? Mi aspetto, una partita l'abbiamo già giocata, abbiamo giocato contro la capolista Brescia che è stata abbastanza difficile anche se la squadra comunque ha messo in difficoltà per un set. Brescia, credo che questa squadra ha tutte le carte in regola per ottenere l'obiettivo della salvezza. Adesso che rientriamo un po' dagli acciacchi, secondo me possiamo fare molto bene. Le tue ambizioni, i tuoi obiettivi personali, quali sono? I miei obiettivi personali sono comuni a quelli della società, quindi portare la squadra a restare in A2. Calcio continua il profondo restyling tecnico dell'Acragas. Il club biancazzurro ha acquisito Giovanni Taormina, esterno offensivo classe 88 che arriva dalla Nissa. Carmelo Lentini. Cinquina dell'Acragas che dopo gli arrivi dell'attaccante argentino Santiago Josue e Pavisic, il difensore anch'esso argentino Juan Lama, il centrocampista palermitano Manfredi Di Giorgio ed il centrocampista Angelo Strano, aggiunge al proprio mosaico l'esterno alto Giovanni Taormina.
A volte ritornano ed è il caso dell'Empedoclino che con l'Akragas ha avuto sempre una corsia preferenziale. Del calciatore si conoscono qualità, velocità, abilità nel saltare l'avversario ed un piede morbido nei cross in aria. Classe 88, Taormina aveva iniziato la stagione con la Nissa, ma il suo passato è ricco di esperienze in categorie superiori. Ha giocato con Sorrento, Como, Viareggio, Carrarese, Adria in Serie C, poi Uso, Alessandria, Sulmona, Civitanovese, Lavagnese e Palazzolo in Serie D, e poi tornato in Sicilia per indossare le maglie di Pro Favara, Città di Scordia, Licata, Paternò, Canicattì, Akragas e Nissa. Il ragazzo ha partecipato alla seduta di allenamento del giovedì e venerdì pomeriggio verrà presentato alla stampa assieme agli altri ultimi arrivati. E parliamo ora di terza categoria. Domenica scorsa c'è stato il ritorno in campo dopo quasi 4 settimane di stop che ha legittimato la vetta della classifica per l'Aragona del presidente Luigi Monreale. La compagine biancazzurra infatti si è imposta a Ribera con il risultato di 2-1 grazie alle reti di Luigi Galluzzo e Giovanni Severino. Vantaggio aragonese con il sempreverde Galluzzo, poi il momentaneo pari di Loiacono e infine sul calcio di rigore Severino ha regalato i 3 punti. Ma vediamo gli altri risultati maturati. Real Canicattì liquida l'Atena con un secco 7-3 grazie alla tripletta di Giardina, poi Costantino, Galla e Guarneri. Altro risultato tennistico si è registrato a Licata a conclusione del derby tutto licatese tra il Real e il malcapitato Soccer. I gol sono stati realizzati da Camilleri con la Quaterna, poi Lauria, Balletti e Gallea. Il Cenciana si aggiudica il derby della montagna, fuori casa con il Bivona, grazie alla doppietta di Cenci. Vittoria anche per il Gattopardo Palma che supera lo Sciacca Soccer per 3-0. L'unica gara terminata a reti bianche è stata Montallegro-Burgio. La classifica non subisce forti scossoni e conferma in vetta l'Aragona, seguita a ruota da una sola squadra, vale a dire il Cenciana, mentre il Ribera dopo questa sconfitta viene superata in classifica da 2 squadre, Real Canicattì e Real Licata. Domenica prossima si conclude il girone di andata con l'ultima giornata che dovrebbe sancire l'Aragona campione d'inverno. Le gare in programma sono Sciacca Soccer Montallegro, Aragona Atena, Burgio Bivona, Cianciana Real Licata, Real Canicattì Gattopardo Palma e Soccer Licata Ribera. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.